Segui un pochino dè è una roba che c'ho solo le vende. Vuoi lanciarazzi? Sì, solitamente lo porto io. Sto scherzando, sto scherzando. Ma prendilo, prendi. No, Jk è Jk in funzione. Pichita. Vieni a mettere una pusha. Arriva Martino, dove sei? Come un ammazzato, mi stai arrivando anche l'altro, penso. 84 bianco in testa. Da sta vicinanza, 84 bianco in testa. Guarda, c'ho due HP, not even close. Non merit it, me lo tiro io. Apro queste due casse. Se me lo potete buttare giù, mi fate un favore. Ah no, l'ho trovato. Io sono veramente rotto in culo, eh. Marza, mi hai messo in cinto una tizia online. Come si fa? No. È mai successo a te, scusa? Sì, quando fai duo su The Sims, tipo, e la metti in cinto. Porca madonna, ma a mano della 50 euro. Bra, ma perché? Non la sentite che bel rumore fa la tastiera. Bastardo, Wokin. Hai capito che volevo fare? Ragazzi, di fronte. Dragon Fistly Sin, ti cagavi addosso. Alla già. 22 in blu, più a bianco. Una volta su League of Legends ti arrivava addosso Dragon Fistly Sin, ti cagavi in mano. Ma è kinda recente. Ma tu dici quella di Brutley, là? Va bene. Ah, Ciro. Parlo, tirami via, tirami verso gli altri. No, no. Ah, raga, aiuto. Da dove, da dove? Mi erano andati demonità. Sì, sì. Ok, ok, ok. Ok, ok, ok. Non so, vicino a te. Sono, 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 sono. Grazie. Grazie. Knock, knock. E ora ce l'abbiamo noi. Ho drittato. Sì, ce l'abbiamo noi. Avete scudini? Io ne ho, vieni. Ah, ma ce l'hanno pure loro, eh. Io gli cittino, quindi, per te. One shoot, one shoot, push. Fatto. Ma te, diciamo una a sinistra? Oh, let's go. Che bot che ho preso. Ma quello è finito. Oh, davanti a poi, davanti a sud, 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 davanti a me. Ma è il mio pipì, da ce l'abbiamo. Richard Davis. Fatto uno. Ma ok. Fai vittoria, regale. È imbottato. Rega, ma io non ho... Una vita. Una vita. Non ho capito. Non ho materiali, me ne sono accorto solo ora. Mardacolorin muore in maniera bruttissima. 66 in blu. Il pad è troppo forte. Ma sei tu che sei troppo forte. No, Ciro, così no, però... Buccato, Mushi. Prendi giù, con lui. Ma stiamo... Altri due nel lago, nel lago, nel lago. Oh, Mushi, vieni, Mushi. Prendi questo, Mushi. Nel lago, nel lago. No, no, mini butello. No, il butellino. E' un margine detto Erfioci. Qua c'è il campale. Erfioci. Io ho due vesci. C'abbiamo fatto, abbiamo fatto. Oggi sono abbastanza divertenti le pavze. Ma morendo, Dio porco. Rega, ma saremmo diventati più forti come team. Aiuto. Marta, Marta, ti prego, aiuto. Ok, non sono io. Marta, Marta, Marta. Marta, Marta, mi ha preso su a Ciro. Aspetta, Ciro. Mush, Mush. Mi ha sparato il cecchino a me. Vieni, resta il content creator, Mush. Sì, sì, sì. Voli, sì. Ma te ne hai conto, sono un po' di salvare a te. Grazie. Vieni, flopper. E nini. Mush, fattelo tu, il flopper. E' una, due. Scusate, neanche bravo. Comunque c'ho lo spardello. Anche a me, ora, se ce l'hai. Qua c'è il falò. Marta, come sei messo? L'ho ammazzato. Lo salvi? No, no, non mi importa. L'orto? Puoi salvarlo, eh? Lo porti su, lo salvi. A me, Marta, non è. Ma mi sa che non ce la fai, per il tempo. Ficca arriviamo in tempo. Oh, onzo. Regi, Marta. Guarda che ci davo facendo i piani sotto, il culo. Voglio crancare fino lì sopra e fagli vedere chi è più l'altro. Guarda a me, guarda a me, guarda a me. Mamma mia, sei folle. Che pazzo. Guarda quello che ti farà. 105, 105. Fa tutto il time solo, man. Ho fatto cadere? Uno qua sotto. Figgato quello sotto. Oh, Kim, ti ho fatto cadere a te. Ok, ok. Mi ha salvato, mi ha salvato, mi ha salvato. Chi è che mi ha fatto cadere, Marta, tu? Sì. Sei un mostro, Marta, mi hai salvatissimo. Ha messo una tappa. I got the high ground, raga. I got the high ground. Io ho ucciso uno. Oddio, mi è partito il palpore a me. Mi è scendo. Bianco, bianchissimo qua. Finito uno. Farai, bianchissimo, ha capito. L'altro le vado avanti. GG, guys. Che cazzo di game. Ciao, Gianluca. Marzo, mi hai fatto un sif della madonna. Ma ho fatto manca fatto, lo fa cadere lui. Ciao, Claudia. Mi ha messo la trappola e ho fatto il cicchino. No, volevo ammazzare lui. Lui mi ha salvato, ero morto. Ero morto dalla trappola. Porca madonna, tutti gli angeli in colonna. Ma, mi sono cagati in mano. L'ho ammazzato, però. Qua, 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 qua. Appoggiavi delicatamente. Bravissimo. Ma quanto sono forti quei nostri, c'è cero. Non mi posso dire che è una roba. Hai fatto una roba del genere, ragazzi. Mi tagli un'arma qua, si è solo dei colpi piccoli. Uno, uno qua. Ciro ride. Ciro ride, aprisci. Cosa vuol dire? 101, 101. Cato che ride. Blu, uno là davanti. Destra, due pure, Marzo. E l'ho visto, quello sopra. Porca madonna. Wow, Marzo. Frate, mi è arrivato errato in bocca. Marzo, dietro, copri dietro, copri dietro. Oh, no, no, no. Oh, ma quanto passivo questo? Questa non è allineare. No. Oh, calmiamoci tutti, calmiamo gli animi. L'Oieti è white. Naruto è white. Attento, sta guardando a noi. Ci giuro da dietro. Regà, ma avete due materiali? Ho due di numero, per mettere un euro. No, ho finito. Ho due di legno. Io ho cinque e sei. No, on me, on me. No, no, vi prego. Ho uno. Maddo. Eh, però non potevo fare magie, Ciruz. Giro è pippone. No. Giro è pippone. Giro, sei un nabo coglione. No, coglione, no. Gli americani che vanno in giro con le pistole. Non solo gli americani, tutti, tutto il mondo che non capisce. Non facendo di tutta l'elba un fascio. Signori di Twitch, niente situazioni razziali nel nostro stream. Grandissimi americani, vado a comprare gli M&M's con l'M4. Mi dissocio da quello che Ciro ha appena detto. Amo gli americani, soprattutto perché è la vostra nazionalità, signori di Twitch. Io non vedo l'ora che arriva la nuova season perché mi uscirà scritto per la prima volta il tuo migliore amico è Ceris e non Fanatic Power. Perché ho giocato più volte con te, non con lui. Come mai non giochi più con Power? Eh, perché Power gioca a Tarkov. Ma a te non piace Tarkov. No, guarda Tarkov, non mi piaccia, ma tu non giochi Tarkov perché gioco professionista. No, spara. Spara, spara. Grifatelo. Gliel'ho grifato, gliel'ho grifato. 105 a 1. Mamma mia. American Sniper mi devono chiamare a me. Dov'è? Ma mi ha cecchionato in testa, non hai il tato? Dov'è la mia medaglia? Mi hanno cecchionato in testa, non hai il tato, ragazzi. Meglio Ciro, sei blessed. Un altro team, ragazzi, è un panino. Magnalo, bagnalo. Madonna, sono così bene. Magnalo lo ideo, corrotto. Primo buccio. Hai visto che linea aveva fatto questo? 105 ancora. L'ho rimpegnato a vedere questo che mi volevo killare. 105 ancora. Oh, c***o. C'è una scarra. C'è una scarra a clacciare il fight 1v4, costoso. Oh, c'è, ma come costoso? C***o, se hai il pad costato in quanto al mio mouse. Vai, lo scarf moddato costa come il tuo mouse. Qui c'è l'ho, lo scarf. 31 blu, 31 blu, 31 blu. E non costa quanto al mio mouse. È bianco, è bianco, è bianco. Vabbè, Muscio, ma sei il king. Muscio, guarda cosa c'è qua. Vabbè, dai, sei un maiale, ho Kimper. Io sono 10. Ma vedi che avevo ragione. Ehi, ce ne è davanti. Abito a Padua, Ciro. Abito a Padua. A Padua. Amiche hai fatto... Ma dove c***o è Marza, raga? Ah, il Zadore di deploy? Marza, sono tisti lì. Uno, viola. Ah, tu vado in Italia perché tu non ho zero ping e tu non sa giocare. Ma volete Marza? Guarda, sto con. Ne ho un botto. Io sono 9, 9, 9. Guarda Marza con la Barca. Sì, non è il team fight. Stanno dentro il cespuglio, è dentro il cespuglio. Marza, fai dei team fight devastanti, te. Cos'era quello? L'Islanda. Ma raga, sto mezza la merda, eh. Marza, crank, crank. Se sei uomo, crank. Ok, sono pochissimo. Sono pochissimo. Ma è Marza, morirò mano low ground. Videlò. Vabbè, ma questa è una scarsa. Pensavo che ci sono di quelli in the fight. Mi è entrata la linear. Ma sono fortissimo uguale, però. Questa è lineare. Capito, ho capito. Mi tirate qualche cosina golosa? Ok, Ciro. Arigato. Arigato. Muscoo. Carico, carico. Marza, vieni verso noi. Coppiamo. Marza, ma ci arrivi soprattutto? Non lo so, non penso. Io gli riesci tirare le bende. Ci arrivi. Ti vorrei bene, ci arrivi, Ciro. Non ti preoccupare. Vai a Marza. Marza ti lascia un flop per qua. Tiragli le bende. Ti lascia un flop per qua. Ma occhio che uno l'ho noccato, l'altro no. L'ho noccato, l'ho noccato, l'ho noccato. Flopper veloce? Raga, ma sono fortissimo. Lo so che sono i cash. Bravo, Marro. Marro, sei un 58 player. Oh, questa è il game, dai. 17 kg. Viene oltre. No, caro, resta abbastanza game. Col cazzo, te lo lascio. Ce l'ho già, brutto clone. È vero. Ma smetti di insultarmi, coglione. Mi faccio tua madre, eh. Ehi, ma faccia mamma, te lo metti sopra internet. Oh, 100. La capito. Sick. Sto sparando solo di cecchino. Merda, entro il full linear. Sembra moush, raga. Move, move, move. Guarda, guarda. Dietro? Qui. Non ci credo. Mi ha portato l'altro. Oh. Dopo l'altro. No, sono il nabo, coglione. Aiuto. Locks here, locks here. Dai, basta, prenderla su. Attivare le porte funziona. Marzak, lo haggio scudini. Su, come on, è su. Tra i scudini. No, non sono nulle. Mi sono fatto la pose. Marzak, tieni. No, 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 ce l'ho. Ah, per te. Fatto uno. One shot anche questo. 360 flip. Andiamo. Sì, sì. Oh, ma siamo troppo forti. Siamo troppo forti. Oh, 9 key, vabbè, ma ragazzi, ma che cosa sono? Guarda, ho il burro con la marmellata. Ma siamo scherzà. Ma stiamo scherzà. Ah!